Una vera e propria bomba è appena esplosa dietro le quinte di Napoli, e i tifosi del Napoli sono già in allarme. Siamo tornati con un altro elettrizzante aggiornamento sul nostro amato club, portandovi in prima persona le informazioni più calde e rilevanti del momento. Come sempre, il nostro impegno è quello di tenervi aggiornati su tutto ciò che accade al Napoli, con contenuti di qualità, diretti e ricchi di emozioni. Ma prima di svelarvi la notizia che sta scuotendo l'intera città, assicuratevi di mettere mi piace, di iscrivervi al nostro canale e di premere il campanello, perché è in arrivo un colpo di scena che potrebbe cambiare il futuro della squadra. Sì, dietro le quinte si sta preparando qualcosa di grosso, e ora saprete tutto. Secondo le informazioni rilasciate dal giornalista Attilio Malena, specializzato in calciomercato, il Napoli si sta muovendo con grandi ambizioni per la prossima stagione. Aurelio De Laurentiis e Antonio Conte sono completamente concentrati nel mettere insieme una rosa di alto livello, in grado di competere al massimo nelle 4 competizioni che il club affronterà: Serie A, Coppa Italia, Supercoppa Italiana e, naturalmente, la tanto attesa Champions League. E tutto potrebbe partire da un nome che, fino a poco tempo fa, sembrava una chimera: Kevin De Bruyne. Sì, il fuoriclasse belga potrebbe rientrare nei piani del Napoli, con un ingaggio che segnerebbe una svolta nel progetto internazionale del club. Ma il centrocampo non si ferma qui. Malena ha anche rivelato che Davide Frattesi dell'Inter resta un'idea ricorrente nei piani del Napoli. Il giocatore sarebbe in contrasto con la dirigenza dell'Inter e il suo futuro è aperto. La Roma osserva da lontano, ma intende entrare nella mischia solo se il valore complessivo dell'affare è compreso tra i 25 e i 30 milioni di euro. Questa apertura potrebbe essere l'occasione che Giovanni Manna, direttore sportivo del Napoli, aspettava per intervenire con decisione e rinforzare il settore con più gioventù e intensità. Frattesi sarebbe un'aggiunta strategica al fianco di un possibile De Bruyne, creando un duo potente al centro del centrocampo. Inoltre, il club è alla ricerca di una sicurezza anche dietro. Un altro nome emerso dietro le quinte è quello del portiere Vladimiro Falcone. Il Napoli sta valutando la possibilità di ingaggiare il portiere, che si è distinto nell'ultima stagione, e potrebbe arrivare per contendersi un posto da titolare, rinforzando la difesa in vista della maratona di partite che ci attende. Ora voglio sapere da voi, tifosi del Napoli, secondo voi il Napoli dovrebbe puntare su Frattesi? E De Bruyne sarebbe la stella ideale per guidare il centrocampo azzurro? E Falcone è abbastanza bravo per difendere la porta di Maradona? Lasciate la vostra opinione qui nei commenti, e cogliete l'occasione per dirci da quale città state guardando la partita. E naturalmente, se vi è piaciuto questo servizio completo, lasciate un super ringraziamento qui sul canale per sostenere il nostro lavoro e assicurarci di continuare a portarvi le notizie più calde sul Napoli. Alla prossima!